ce l'abbiamo ce l'abbiamo allora la invitiamo qui con noi luisa corna eccola grande spettacolo ci sono ben arrivata ben arrivata in questa gabbia di matti tutti bene poi sabato sera quando si fa un po di musica da casa mangioglio si sta sempre un po meglio allora noi non ti vogliamo fare perdere il tuo giusto spazio anche perché ti aspettano in tanti ma ti volevamo omaggiare speriamo di omaggiarti con una canzone bellissima che solo tu interpreti benissimo insieme a quella bellissima voce che è quella di fausto reali noi te la dedichiamo ce l'abbiamo provata in tutti i modi non la faremo mai bene non l'ho mai sentita cantare a noi in due no però l'abbiamo cantata insieme quindi te la dedichiamo con tutto il cuore ci proviamo cosa vuoi che sei se amo solo te forse colpa mia come farò a dimenticarti non so tutto è cominciato così tu eri qui ai tuoi sogni lontani io che per l'incorrere te non ho dato importanza al mio domani e vorrei cancellare tutto fare finta che non ti ho perso mai e vederti dentro di me ora che ho bisogno di te cosa vuoi che sia sarà la verità se amo solo te ma sembra una bugia non so se andare via o sarei qui quello che ho provato con te forse non c'è di anche i mille uragani tu potevi tutto di me quando mi avevi tra le mani ma vorrei cancellare tutto ma vorrei cancellare tutto fare finta che non ti ho amato mai e cacciarti fuori da me anche se ho bisogno di te voglio che ritorni con me voglio che ritorni con me io non voglio ma non so stare senza te e vorrei cancellare tutto e vorrei cancellare tutto e vorrei cancellare tutto dimmi quello che non ti ho detto mai senza più senza più ragione perché ora che ho bisogno di te di te di te di te ma eccovi grazie stavo dicendo grazie insomma è un gran piacere ricordare questo bellissimo tuo questo brano che insomma hai cantato insieme a Fausto che è sempre bello riascoltare anche grazie grazie a tutti e due io direi tua figlia ha una voce veramente stupenda non me la ricordavo cioè mi ricordavo che ho una bella voce ma grazie Luisa un onore sentire queste parole per me davvero è l'ispirazione tua dai l'ispirazione tua è il sole e l'anima tu sai bene cosa vuol dire grazie